E voi, massa di pecore invigliacchite, che vi inginocchiate e piegate la testa davanti ai potenti, inginocchiatevi e piegate la testa davanti ad uno, che la testa non l'ha piegata mai, se non davanti allo strumolo qua. Inginocchiatevi forza e fatevi il segno della croce, e ricordate che anche nostro Signore Gesù Cristo è morto da infame, sul patibolo, che poi è diventato il simbolo della redenzione. Su, forza, inginocchiatevi anche voi là, dai, e segnatevi! Oh, finalmente, adesso posso perdonare anch'io a chi mi ha fatto del male in vita, in primis al Papa, che si crede il padrone del cielo, in secundis a Napoleone, che si crede il padrone della terra, e in ultimo al Boia qua, che si crede il padrone della morte, e anche a voi, cari fratelli, che non siete padroni di un cazzo! E adesso, Boia, mandami pure all'altro mondo, dal Dio Onnipotente, Lui, padrone del cielo e della terra, al quale io non porgo l'altra guancia, no, io gli porgo tutta quanta la capoccia!